Benvenuto su Fuori Orario, io sono Luca Villa e in questo podcast troverai consigli sulla musica da ascoltare, sui film da guardare e sul tipo di caffè da bere. Se quello che hai ascoltato ti è piaciuto, clicca su Seguimi, pigia sulla campanellina e vota 5 stelle questo podcast. Oppure non fare nulla e continua a cercare nuovi episodi disponibili ogni qualvolta le condizioni meteorologiche saranno favorevoli. Testo e voce di Luca Villa, musiche di Alessandro Masao. Non è di certo una novità che Bruce Springsteen ami la musica soul e R&B. Nel corso della sua carriera ha spesso cantato dal vivo cover soul, appunto. Alcuni esempi: Is Alright di Curtis Mayfield, suonata con la Other Band in un suo concerto del 93 in Svizzera, oppure People Get Ready, sempre di Mayfield, eseguita nel 2005 in compagnia degli U2. Ma non solo. Nel corso degli anni, nelle sue setlist, sono apparsi diversi classici del soul, come The Dark End of the Street, Hold On, I'm Coming, suonata nel 2009 in compagnia di Sam Moore, e insomma, si potrebbe andare avanti per un bel po' a citare tutte le cover, soul e R&B, che Bruce ha suonato nella sua carriera. Ora, a 73 anni e giunto al suo 21esimo disco in studio, il boss ha deciso di scrivere la lettera d'amore definitiva a questi generi musicali. Only the Strong Survive, in uscita oggi per Columbia Records, contiene infatti ben 15 canzoni tratte dall'immenso catalogo di immemorabili tracce soul scritte da artisti americani tra gli anni 60 e gli 80. Le registrazioni si sono svolte in gran segreto poco dopo le session di Letter to You, sempre allo studio Thrill Hill Recording nel suo New Jersey. Il disco è stato prodotto da Ron Aniello, al fianco di Springsteen ormai da 10 anni, e con la partecipazione degli E Street Horns, la sezione fiatica accompagnò Rocker nei suoi tour tra il 2012 e il 2014, e di Sam Moore, del duo Sam & Dave, cantante soul che ha collaborato dal vivo più volte con Springsteen, arrivando a incidere con il boss anche una canzone, Better to Have and Not Need, per un suo disco del 2006 intitolato Overnight Sensational. Già nel video di presentazione di questo Only the Strong Survive, Bruce aveva già avvertito tutti quanti che su questo disco si era voluto concentrare solo sulla sua voce, perché nonostante la mia età ho ancora una voce che spacca il culo, dice nel video, mettendo da parte la chitarra, che in realtà suona comunque in un paio di occasioni nel corso dell'album. Bisogna dirlo, con una voce baritonale come la sua, l'idea di Bruce di incidere un disco di cover soul ha un certo senso, perché proprio la sua voce ben si presta a reinterpretare le canzoni a suo tempo pubblicate da etichette davvero storiche come la Motown o la Stax. Only the Strong Survive è il secondo disco di cover nella carriera di Springsteen. Il primo, come ricorderete, è stato We Shall Overcome del 2006, ma l'unica cosa che li accomuna è il fatto di essere composti da cover. Per il resto, mondi separati e ben distinti. Se proprio si vuole cercare qualcosa nella carriera di Bruce che c'entri con il soul e con l'R&B, si può invece andare ai tempi di 10th Avenue Freeze Out, ovviamente inclusa in Born to Run, oppure in Back in Your Arms, inclusa nel Maxi Box Tracks, oppure in 3 album che ha pubblicato anni fa, ovvero Tunnel of Love, Human Touch e Working on a Dream. Più che in altri episodi della sua discografia, sono infatti questi 3 gli album che in certi frangenti fanno sentire l'amore del boss per il soul. In Tunnel of Love, più che il sound in sé, è il mood che domina l'intero lavoro a essere profondamente soul, anche se ben ascoltare certi suoni possono comunque ricordare i Commodores, ripresi proprio dai cantanti in questo disco. Su Human Touch ci sono invece diversi momenti soul come Man's Job o Soul Driver, entrambe, guarda un po', cantate con Sam Moore. I suoni di Working on a Dream possono invece ricordare certe atmosfere di questo Only the Strong Survive, soprattutto l'orchestrazione presente in pezzi come This Life oppure Kingdom of Days. Ma come suona questo nuovo album di Bruce Springsteen? Suona parecchio bene. Ron Aniello non ha mai sbagliato un colpo con Bruce dal 2012, mentre la voce di Springsteen è davvero al top.
Se la title track, cover di Jerry Butler, resa celebre nell'interpretazione di uno degli altri amori di Bruce, ovvero Elvis Presley, e la seguente, Soul Days di Dobby Gray, a catapultarci dritti dritti un vertice assoluto di questo nuovo capitolo di Bruce. Cantata insieme a Sam Moore, Soul Days rappresenta l'obiettivo che aveva il boss mentre la stava incidendo, ovvero far conoscere i grandi artisti che hanno cantato grandi brani tratti dall'immenso libro di canzoni americane degli anni 60 e 70. Night Shift è un tributo a due voci soul che non hanno bisogno di presentazioni, ovvero Marvin Gaye e Jackie Wilson, ed è una cover dei Commodores incisa originariamente dal gruppo in uno dei loro primi dischi dopo l'abbandono di Lionel Richie. La versione di Springsteen è clamorosa ed evidenzia una volta in più quanto la voce del cantante, nonostante i suoi 73 anni, sia ancora a livelli altissimi. Se Do I Love You di Frank Wilson diverte, la doppietta The Sun Ain't Gonna Shine Anymore, dove salta fuori un'orchestrazione già sperimentata ai tempi di Working on a Dream, tra l'altro, seguita dalla favolosa Turn Back Dance on Time, rappresenta probabilmente il vertice dell'intero disco. Nella video presentazione del disco, Bruce si augurava che il disco piacesse ai suoi fan quanto lui aveva amato realizzarlo. Guardo un po' però, è da questo momento in poi, quindi più o meno da metà del disco, che forse il discorso di voler tributare certe canzoni così amate dal boss per un totale di 15 canzoni in poco più di 50 minuti inizia a scricchiolare un pochino. Perché se pare più che evidente il senso di divertimento che Bruce ha provato a incidere pezzi come When She Was My Girl, oppure le piacevoli Western Union Man, Any Other Way, I Forgot To Be Your Lover, anche questa con Sam Moore, andando avanti nell'ascolto un po' di stanchezza la si riscontra. Nulla di terribile, intendiamoci, ma più uno Springsteen che se la canta e se la suona da solo, divertendosi, ma che ogni tanto non riesce a divertire del tutto anche chi l'ascolta. Quindi, obiettivo raggiunto a metà. Ci sono comunque momenti molto alti anche nella seconda parte del lavoro, come l'eccezionale What Become of the Broken Heart, ma la sensazione è che nella seconda parte del lavoro ci siano alcuni pezzi poco a fuoco o comunque non perfettamente riusciti. Se il boss, qui per lui, avesse deciso di tagliare qualche canzone, il risultato finale sarebbe stato migliore. 10-12 canzoni in tutto per 40 minuti sarebbero andate più che bene, secondo me. Only the Strong Survive è un disco che per buona parte diverte ed emoziona. Non solo, è un disco che mette in evidenza l'eccellente stato della voce di Springsteen e la sempre ottima collaborazione con il produttore Ron Aniello. Poi certo, non ve lo nascondo, se amate molto le canzoni della Motown o della Stax, e in generale certi brani soul vecchia scuola, riuscirete senz'altro ad apprezzare ancora di più questo Only the Strong Survive. Poi, come succede a ogni nuova uscita di un grande nome come Springsteen, ci saranno sempre comunque i detrattori, che semmai si aspettavano altro, come un disco che contenesse la versione elettrica di Nebraska, oppure che avrebbero voluto solo un nuovo album rock di Bruce. Che c'è già, è uscito 2 anni fa, si chiama Letter to You, contiene 3 delle migliori canzoni di Springsteen di sempre, anche se sono rielaborazioni di 3 outtake degli anni 70, e deve essere ancora portato in tour, quindi... E comunque, nemmeno ha fatto in tempo a uscire questo disco, tra l'altro leakato ben 2 settimane prima della sua pubblicazione, cosa rara di questi tempi, che già si parla di un potenziale secondo volume, perché se guardate per bene l'artwork di questo disco, proprio giusto sopra il titolo, al fianco della scritta Covers, viene riportato volume 1. Intanto vado a rimettere su la compilation Motown 50, perché, come dice il boss, questa musica rimane ancora incredibile e bellissima, nonostante tutti gli anni passati. Merito del boss, invece, aver rimesso tutta questa musica al centro di un disco, Only the Strong Survive, che in diversi ameranno e che altri forse non riusciranno ad apprezzare del tutto. Una stagione memorabile quanto irripetibile del soul e dell'R&B americano, riletta da uno dei migliori cantautori di sempre.